Allora ne approfittiamo Prometo di essere amico di Gesù Di amare tutti e farlo bene e consorso La legge? Castellina dice che è un amoroso e amico di tutti Adesso, silenzio, lasciamo le mani Felice io sarò il Buon Gesù Io pregherò Brava Un'ultima volta Un tasto di noi lo voglio diventare E nella vita andare a notare Insieme alla colonia che dice io sarò E con Gesù Io pregherò Bravissimi Sanremo Ma che stai